Casalmaggiore per riscattarsi dopo il KO di Busto Arsizio e blindare il terzo gradino del podio. Cuneo per dare continuità al ritorno al successo ottenuto con Filottrano e abbandonare al più presto il terzultimo posto in graduatoria. La necessità di punti è il minimo comune denominatore tra due squadre che alla vigilia dell'11ª giornata di regular season hanno ambizioni diverse ma la stessa voglia di vincere. Il campo però traduce appieno le gerarchie della classifica. L'Epiu Pomì che festeggia la miglior ricezione della scorsa stagione col pallone d'oro a Ilaria Spirito, dopo un primo set tirato prende il largo e chiude la pratica con un 3-0 in 1 ora e 20 minuti di gioco, stesso bottino del match casalingo di 2 settimane prima contro il Bisonte Firenze. Le novità rose in avvio riguardano Kenia Carcass e Sopposto, con la Nasciuca a chiudere la cerniera in posto 4. Per Cuneo in campo c'è Madison Rigdon e l'americana si fa subito sentire con un primo parziale da urlo. 9 punti a segno, ma non bastano alla Bosca San Bernardo per evitare il 25-23 di una Casalmaggiore già solidamente aggrappata a Mina Popovic, eletta poi MVP con 11 punti a referto, e Caterina Bosetti. Il capitano rosa diventa rullo compressore nel secondo set, un frangente che chiuderà col 100% in attacco. La perfezione della 9 di casa fa il paio con i difetti di una Cuneo che cambia assetto senza più trovare il bandolo della matassa. Casalmaggiore scappa sul 25-13 e nel terzo completa l'opera col 25-16 che vale set, match e terzo posto inattaccabile. Sulla strada che porta a cime inesplorate, l'Epiu Pomì troverà sabato Novara. A Cuneo invece serve resettare e ripartire dal match campale di Caserta.